Carotina Super Beep presenta i suoi amici Pommy, il piccolo Segugio Ma che fiuto, un Segugio lui è Una roma lo conduce da un'amica che è Olly, la cuoca Carotina salta Carotina balla Carotina canta Zan, il pittore a braccia lunghe È un disordinato, è un artista nato Ha un amico d'appetito a dir poco impacciato Cocom, il colosone Carotina salta Carotina balla Carotina canta Pepper Cows, il bullo Yeah, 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 yeah Carotina Yeah, yeah, yeah Carotina Super Beep Buon Natale a tutti La notte di Natale è misteriosa Mi pare di sentire mille desideri sospesi nell'aria come grilli in un campo Sono numerosi come le stelle Oh, vorrei che Babbo Natale mi portasse un frigorifero nuovo Eh, vorrei che mi portasse dei bei pennelli Oh, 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 vorrei una torta al cioccolato Vorrei che quel babbone saputello mi portasse un casco da motociclista rosso fuoco Vorrei che Babbo Natale mi portasse un tablet Beh, ho anch'io un desiderio Vorrei che Babbo Natale mi portasse un bel libro Il mio albero di Natale è pronto per festeggiare il suo arrivo A proposito, amici, vi va di vedere il mio albero di Natale in anteprima? Seguitemi Giochiamo insieme! Di che colori sono le palline del mio albero? Osservate bene Dite che sono alcune rosse e alcune blu? Benissimo! Ecco, abbiamo di nuovo l'albero e anche la scritta Al-be-ro di Natale Però i cartelli sono ammucchiati Mettiamoli in ordine Così Al-be-ro di Natale Ripetete anche voi Albero di Natale Ora però bisogna andare a dormire Forza, torniamo a casa Oh, che guaio! La slitta di Babbo Natale è precipitata nel mio giardino Oh, che cosa è successo? Babbo Natale, come stai? Hai bisogno di aiuto Che cosa posso fare? Oh, che disastro! Le renne sono scappate via! Non mi era mai successo fino ad oggi Come farò stanotte a consegnare tutti i regali? Babbo Natale! Oh, poverino! E poveritti tutti noi! E ora è Natale! Oh, è vero, carotina Che aiuteremo noi, Babbo Natale? Oh, ora basta indugiare! Occorre subito darsi da fare! Il Natale è troppo importante! Ho, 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 ho! Ci penso io! Vitamina Super Beep! Carotina volante! E adesso faremo il giro del mondo in tandem, caro Babbo Natale Io tiro la tua slitta e tu mi indichi la strada Che meravigliosa idea! Tutto il mondo ti sarà riconoscente, carotina! Beh, che ne dici? Sei pronto? Partiamo? Ci aspettano migliaia di chilometri e milioni di case! Uibo, aspetta, carotina! Ero così preso dall'ansia che quasi dimenticavo le cose più importanti! I regali! Questo è per te, Holy Chip! Questo, invece, è per te, Zan! Grazie, amici! Grazie a te, Babbo Natale! Sei forte! E come dimenticare Pommi? È Pepper Chaos! Infine, una torta per te, Cocom! Grazie, bambino! Mitico! Ammetto! Sei fortissimo, Babbo! Buon Natale! Buon Natale! Che nottata eccezionale! Con la giunta in chi regali! Sono Tony con le ali! Oh, che gran felicità! Il Natale ora ci va! Dai, balla con noi! Dai, balla con noi! Vai, balla con noi! Yeah, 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 yeah! Carotina Super P! Carotina Super P!